Torino Matteo, Guglielmini Pierino, Buscio Barretto Giuseppe, Anselmo Luca, Pellegrini Lorenzo, Giusto Alessandra, Marchesana Rocco, Portoluccio Fabrizio, Bono Fabrizio, Minore Giovanni, Tano Antonio, Giro Marco, Torino Alessandro, Pava Marco, Comicio Giovanni. Nomino gli scrutatori nelle persone di Guglielmini, Bortolutto e Giro per le minoranze. Sono interpellanti. Capogruppo Zanò, prego. Buonasera a tutti. Questa interpellanza riguarda un problema che da tutti gli anni ormai si è la frazione di Presa che era specie il suo impianto fognario. In questi giorni sono in corso i lavori per la realizzazione della nuova linea fognaria della frazione di Presa. Lavori che costituiscono il primo stralcio di un progetto più ampio che prevede di far confluire con una unica linea le fognature di Presa e di San Giorgio di Vicenza nel curatore del capoluogo. Inutile dire che in Presa era stato costruito un depuratore, c'era una progettualità completamente diversa, la comunità di Cava ha speso un sacco di soldi quella volta per gestire questo tipo di fognature, che poi è stato del tutto abbandonato. È stato realizzato un altro progetto che prevede appunto di portare tutte le acque nere di San Giorgio e di Presa nel depuratore del capoluogo. Tali lavori sono stati progettati e appaltati dall'ASI e finanziati dalla ATO Veneto Orientale e riguardano le opere rientranti nel ciclo dell'acqua e pertanto includono esclusivamente le opere relative alle linee delle fognature nere. Le opere non riguardano le linee delle acque bianche o meteorologiche che rimangono a carico del comune di Cava. Pertanto, ove è presente una unica linea di acque miste, è previsto che ogni utenza realizzi un nuovo stacco per le sole acque nere per far confluire nelle nuove linee, mentre le acque meteoriche continuano a confluire nella vecchia linea. Tale linea, facente parte di una rete ormai vetusta, realizzata nel corso degli anni in modo non razionale, soprattutto nel tratto di Via Cadore, nella chiesa di Incrocio con Strada Fortuna e sul tratto di Strada Fortuna sino a Via Marmolata, presenta notevoli problemi di manutenzione causati dalle radici di pini marittimi e da problemi legati a giarrate e pendenze. In concomitanza con forti precipitazioni, poi, la linea non è mai stata in grado di smaltire le acque meteoriche e le aree asservite vengono ripetutamente allagate. Da quanto ci risulta, durante gli incontri tra gli enti, alla progettazione della nuova rete fognaria, il Comune di Cava si è impegnato a realizzare una nuova linea per le acque meteoriche al fine di risolvere la problematica, anche con l'utilizzo della somma già stanziata per la sistemazione di Via Cadore, prevista sino al piano triennale delle opere pubbliche 2011-2013, per un importo di euro 200.000. Durante tali incontri la provincia di Venezia aveva peraltro caldamente consigliato all'amministrazione comunale la sostituzione dei pini marittimi su Via Cadore con altre senza, visti i noti problemi causati da tali alberi anche alla luce dell'allora recente riassoldatura della strada. Pertanto l'accordo era il seguente. L'ASI avrebbe realizzato la nuova linea della fognatura nera con nuovi stacchi per le utenze e provveduto a riassoltare la strada, mentre il Comune avrebbe realizzato la nuova linea delle acque meteoriche e sistemato i marciapiedi. Tuttavia, nel piano triennale delle opere pubbliche 2013-2015 del Comune di Cava, approvato con la decisione delibera di giunta numero 199 dell'11 ottobre 2012, non è prevista alcuna opera su Via Cadore, marcando ancora una volta il mancato interesse che ha questa amministrazione per i problemi delle defrazioni. Risulta chiaro che se le opere a carico del Comune di Cava non verranno realizzate, parti della frazione di Presa continueranno ad essere soggette ad allargamenti e che, se non verranno eseguite contestualmente i lavori in corso,
si avrà un aggravio di costi a carico della comunità, motivi per cui si ritiene necessario realizzare ora una nuova linea delle acque meteoriche contestualmente alle altre opere. Si richiede una risposta ex articolo 16 del regolamento del Consiglio Comunale in sede di seduta consiliare. In caso di mancato accoglimento della nostra proposta, si chiede al Sindaco come ritenga opportuno risolvere la problematica. Grazie Presidente. Buonasera. Abbiamo un'altra interpellanza oggetto di lucidazione in merito alla situazione della casa di riposo di Moschetta. Detto quanto apparso sui giornali nel mese di ottobre, dove la Regione Veneto per il tramite dell'assessore ai servizi sociali Eusebio Giotto ne ha dato la chiusura della casa di riposo di Moschetta, la controreplica del sindaco che assicurava in merito alla circostanza contraria, della civica del cambiamento, preoccupati per le sorti dell'eccellente servizio, nonché della sorte dei dipendenti della stessa, chiediamo alla Giunta al fine di tranquillizzare la cittadinanza alcune delle assicurazioni in merito alla statica dell'edificio, se i servizi sono a norma, qual è il rapporto con la Regione Veneto in particolare con l'assessore ai servizi sociali, quale sia il rapporto tra pazienti e volumi della casa di riposo, quale sia la situazione igienico-sanitaria della struttura, come sia il canone di locazione che l'azienda speciale versa alla Camera del Patrimonio SRL per l'utilizzo della struttura. Si chiede una risposta all'articolo 16 del regolamento del Consiglio Comunale in sede di seduta consigliare e in particolare chiediamo alla Giunta quali siano i programmi futuri per il miglioramento della struttura. Questa interpellanza che riguarda il lavoro di pubblica utilità. Un'importante novità apportata con la legge 120 2010 concernente la disciplina della guida sotto l'influenza dell'alcol è la previsione, contenuta mediante l'inserimento del comma 9 bis nell'articolo 186 del codice della strada e del comma 8 bis dell'articolo 137 dello stesso codice, della possibilità di sostituire la pena dell'arresto e della mela con la pena del lavoro di pubblica utilità, in cui l'articolo 54 del decreto legislativo numero 274 del 2000 consiste in un'attività non retribuita a favore della collettività da svolgere in via prioritaria nel campo della sicurezza e dell'educazione stradale presso lo Stato, le regioni, le province, i comuni o presso i centri specializzati di opera di dipendenza. Possono usufruire del lavoro di pubblica utilità tutti i condannati per il reato di cui l'articolo 186 del codice della strada o per il reato di cui l'articolo 187 dello stesso codice, guida sotto l'effetto di sostanze stupefacenti, ai quali sia stata concessa dall'organo giudicante competente la sostituzione dell'uomo. Il lavoro di pubblica utilità può essere disposto solo in favore di enti convenzionati. La concreta operatività del lavoro di pubblica utilità implica comunque in prima battuta la sottoscrizione delle convenzioni del Ministero o in caso di delega di presidenza del Tribunale o degli enti presso i quali il lavoro dovrà essere prestato. Previsto dall'articolo 2 del decreto ministeriale del 26 marzo 2001 in esecuzione all'articolo 54,5 del decreto legislativo 274 del 2000. La provincia di Venezia ha stipulato con il Tribunale di Venezia una convenzione in tal senso i seguenti enti: Provincia di Venezia, Comune di Portogruaro, Comune di San Michele a Tagliamento, Comune di Taglio Veneto, Comune di Fossaca di Portogruaro, Comune di San Stefano di Venezia, Comune di Concordia Sagittaria, Fondazione di Culto, Regione Piccolo Rifugio Lux, realizzato ogni settore. Il lavoro di pubblica utilità non solo è un vantaggio per i soggetti che si marciano di guida in stato di ebbrezza, quanto gli permette di evitare pesanti sanzioni e di avere contenti più celeri da patenti di guida, poiché in sede di ricorso amministrativo spesso il giudice, quando viene richiesto del lavoro pubblico, riduce i termini di sospensione. Ma anche per la collettività, in quanto l'ente può beneficiare della prestazione lavorativa gratuita del soggetto, che può essere impiegato anche nel sociale. Auspichiamo quindi che la Giunta valuti la possibilità di stipulare le apposite convenzioni con il Tribunale di Venezia, Treviso e Pordenone. Nel caso in cui la nostra proposta non trovi accoglimento, chiediamo al Sindaco come intende risolvere la questione. Si chiede una risposta ex articolo 16 del regolamento del Consiglio Comunale e sarà inserita al consigliare. Domande precedente? Un gruppo commesso?
Grazie, buonasera. L'interpellanza sui parcheggi della zona cimitero comunale di Piazzale. Ci vuole con la presenza di interpellanza segnalare che tutti ripetersi nel periodo estivo di un problema che si manifesta soprattutto nei giorni festivi nei parcheggi del cimitero di Piazzale. Infatti gran parte dei parcheggi, alcune decine di macchine a servizio dei visitatori del cimitero, vengono occupati da pendolari che in quei luoghi trovano gratuito per andarsene tranquillamente in spiaggia o per i fatti loro. Ci sono in verità alcuni parcheggi con disco orario di 60 minuti posti davanti all'entrata principale del cimitero sulle larghe che però spesso si rivelano insufficienti a soddisfare le esigenze di chi si accinge a visitare i propri defunti. Da ciò deriva che chi fra i nostri concittadini intendesse soffermarsi si trova spesso nelle condizioni di dover parcheggiare la propria vettura lontano dal cimitero ed essere costretto ad un disservizio facilmente superabile. Sarebbe sufficiente, secondo la nostra opinione, aggiungere l'attuale numero di parcheggi con disco orario più un'ora di sosta a quelli posti sul lato ovest del cimitero oppure con disco orario di un'ora. Attorniare tutto il perimetro del cimitero comunale con parcheggi a disco orario, oltre che rendere efficacemente un servizio a chi vi si reca, aggiunge anche un elemento di decoro, applicare i luoghi spesso teatro di inopportuni comportamenti da parte di coloro che vengono convenuti nella nostra città per passare una giornata spensierata. Grazie. Prego, consigliere Camera. Grazie Presidente. Interrogazione risposta in Consiglio Comunale. Valle Vecchia è un bene comune da salvaguardare. Legambiente, in collaborazione con altre associazioni del territorio, ha raccolto durante lo scorso mese di agosto circa 5.000 firme di cittadini che pregano, supplicano, implorano il Comune di Capri e provincia di Venezia di stracciare dal PAT il nuovo piano regolatore di Capri la previsione di villaggio turistico da 6.750 posti letto in Brussa a ridosso di Valle Vecchia. La previsione di questa portata, benché ricadente nell'ambito di Brussa, produrrà sul pregiato e fragile ecosistema di Valle Vecchia effetti devastanti, considerato che il carico antropico graviterà inevitabilmente sul litorale di Valle Vecchia. Le firme sono state consegnate ai primi di settembre al sindaco di Capri Luciano Striuli e all'assessore provinciale dell'urbanistica Mario Maratoni. L'assessore della Torre ha dichiarato la sua contrarietà al discusso villaggio turistico in Brussa. Di recente anche il Consiglio provinciale ha approvato a larga maggioranza un ordine del giorno che impegna la Giunta provinciale a salvaguardare Valle Vecchia, escludendo la previsione di villaggio turistico in Brussa. Il sindaco Striuli sembra voler rimanere fermo nella volontà di prevedere il turismo di massa nella spiaggia naturale di Valle Vecchia. La provincia dà prova di sensibilità democratica e responsabilità ambientale. Il Comune di Capri sembra invece orientato a perseverare nella politica portata avanti negli ultimi 20 anni, il massacro dell'ambiente, del territorio, del paesaggio, dell'identità dei luoghi e delle comunità. Il sindaco Striuli dovrebbe essere più prudente quando dice di rappresentare la volontà dei cittadini di Capri. Dovrebbe ricordarsi di essere stato eletto con i voti di un'esigua maggioranza relativa. Essere eletti con il 29% dei voti significa che non basta dire sono il sindaco per risultare automaticamente rappresentativi della maggioranza dei cittadini. Un sindaco con una legittimazione democratica così debole dovrebbe abbandonare ogni atteggiamento arrogante e mettersi in ascolto dei cittadini. Arriverebbe a scoprire che sulla questione villaggio turistico in Brussa a non rappresentare la volontà dei cittadini di Capri non è la provincia, ma paradossalmente la stessa amministrazione comunale di Capri, considerato che tra i Caulotti, grazie a Dio, è ancora fortissimo il legame affettivo verso Valle Vecchia. In aggiunta, Striuli, in quanto sindaco di una città turistica quale Capri, nel proprio territorio comunale ha la fortuna di avere un patrimonio di importanza quantomeno europea come Valle Vecchia, non può prendere a riferimento i soli cittadini residenti nel comune. La presente interrogazione per chiedere al sindaco come intenda farsi interprete della volontà popolare e con forza chiede che sia stralciata l'ipotesi del villaggio turistico in Brussa. Consiglieri comunali Antonio Zanon, Marco Giro, Giovanni Commisso, Alessandro Corinto, Paolo. Sono altre interpellanze da presentare. Diamo inizio alla discussione. Il primo punto ordine del giorno, un'interpellanza. Discutiamo ora l'interpellanza proposta della civica del cambiamento Antonio Canò, l'auto macchine e prevenzione e ludopatia nei giovani, in relazione all'assessore interno.
Buonasera. Allora, sebbene fosse stato richiesto all'assessore Dorigo di rispondere in quanto assessore delle politiche giovanili, noi abbiamo ritenuto che questo argomento fosse di ambito sociale, quindi di conseguenza abbiamo tentato una risposta a noi, anzi abbiamo dato una risposta che vado dentro. Volete che vi leggo l'interpellanza? Non serve. Allora, in riferimento all'interpellanza del 17 settembre 2012 inerente alla ludopatia, si ritiene per quanto di competenza di rispondere come segue. Nel comune di Cavoli ci sono circa 55 pubblici esercizi, bar, sale giochi, ristoranti, caratterieri, eccetera, che detengono al loro interno apparecchi e videoterminali di gioco per un totale presunto di circa 150 apparecchi. Attualmente la normativa è disciplinata da un regolamento del Ministero dell'Economia e delle Finanze, attraverso il quale sono stati affidati in concessione le attività e le funzioni della ANS, Amministrazione, Autonomia e Monopoli di Stato. Il Comune di Cavoli dal 1994 ad oggi si è attivato con le varie agenzie educative del territorio per implementare dei progetti educativi legati alla lotta alle dipendenze, sia nei confronti dei ragazzi sia degli adulti. Attualmente il Comune di Cavoli ha in corso con l'ASL numero 10 un progetto educativo di animazione, di promozione e prevenzione a favore dei minori e dei giovani 2012-2014, con incontri settimanali presso la sala riunioni in via dell'ASL. Ed inoltre c'è in essere, è nata da qualche settimana, la costituzione di un tavolo di lavoro con le associazioni, le parrocchie, la scuola, è una sorta di tavolo di coordinamento educativo, in cui ci sono anche i vigili di carabinieri, è piuttosto complessa. E ovviamente l'assessorato al turismo, che è parte integrante di questa attività. L'attivazione di tali servizi e iniziative propone ai ragazzi dei percorsi educativi, ricreativi per vivere in maniera sana, senza l'uso di sostanze. È opportuno comunque, per far chiarezza sulla competenze, che le normative ripartiscono tra i vari uffici, evidenziare che la materia relativa alla dipendenze, siano queste legate alla droga, all'alcol o alla ludopatia, è materia affidata di competenza alle competenze dell'altro. Per quanto concerne la tematica evidenziata nell'interpellanza, è complessa e in veloce espansione, ma ancora molto sommersa. Quello che appare evidente a tutti è che ai servizi, soprattutto in periodo di crisi, esiste un aumento di molte persone di tentare la fortuna attraverso il gioco, e tra cui anche quello online. E ci sono dei dati storici e regionali anche che danno un'incidenza molto importante. Di questa dipendenza da gioco, il momento se ne occupano le SERD, senza un mandato chiaro da parte dello Stato e delle regioni. Attualmente esistono delle comunità che trattano la ludopatia, ma lo Stato non prevede alcun finanziamento, dal momento che lo stesso non ha dato alcuna direttiva per il trattamento. Però aggiungo adesso che nell'ultimo decreto all'articolo 5 è stata riconosciuta la ludopatia, il problema, e quindi probabilmente ci aspettiamo spending review, permettendo, dei finanziamenti a sostegno di queste case che possono aiutare a uscire da questo fenomeno di dipendenza. Il SER di Portoguaro ha inserito nel club dell'ACAT alcune persone con problemi di ludopatia, ma il centro specialistico privato più vicino a noi è Campoformio, provincia di Udine, dove il dottor Luca Rolando organizza gruppi di psicoterapia a pagamento. In carico alla SERD attualmente, nella SERD Portoguaro evidentemente, ci sono 4 utenti di Cavoli affetti da ludopatia, ma si ritiene che nel nostro territorio ci siano altre persone che vivono questa dipendenza, anche se attualmente non possediamo dati sul fenomeno. Evidentemente il fenomeno nascosto ed è difficile emersione. Naturalmente è auspicabile, come da anni questa amministrazione comunale fa, che le amministrazioni comunali si attivino con progettualità di educazione all'agio, al vivere sano, al benessere, che costituiscono l'attività di prevenzione possibile da avviare anche dall'infanzia. Pertanto
Noi siamo concordi con voi che la problematica della dipendenza da gioco è un problema che sta emergendo e sta preoccupando ed è anche molto diffuso nella nostra comunità. Si cercherà assieme all'ASL e assieme al piano educativo che abbiamo proposto insieme assieme al SERVE di avviare una progettualità condivisa sulla problematica che non è di facile soluzione. Grazie Assessore. Ci sono interventi? Il gruppo da no, prego. Io volevo solo dire all'assessore Antelmo che se è d'accordo anche il Presidente del Consiglio Comunale servo anch'io un mese di tempo, anzi 2, per controbattere quello che il prossimo Consiglio Comunale. Passiamo alla seconda interpellanza. Proposta della Civica per il cambiamento Antonio Zanò è danno d'immagine da parte di Goletta Verde nei confronti del turismo di Cavoli. Relazione all'assessore Pietro. Chiedo considero se vuole la lettura completa dell'interpellanza che comunque portava ad oggetto danni di immagine da parte di Goletta Verde nei confronti del turismo di Cavoli. La sua interpellanza nasceva dalla lettura dei giornali della vigilia di Ferragosto, dove secondo Goletta Verde la foce del fiume Livenza sarebbe stata talmente inquinata da colicobacilli addirittura con una concentrazione 100 volte superiore a quella tollerata. Nella sua interpellanza chiedeva appunto motivazioni e soprattutto chiedeva se era volontà di questa amministrazione di poter comunque improntare una causa di danno d'immagine nei confronti di Goletta Verde. Per quanto riguarda la risposta, io ho fatto una risposta tecnica e anche di quello che penso io e anche l'amministrazione nei confronti di quello che ha scritto Goletta Verde. Le acque di balneazione, ben distinte dalle acque interne e da quelle di transizione, sono regolarmente campionate da ARPAB e i risultati sono resi pubblici mediante la pubblicazione sul sito dell'Agenzia regionale. Per quanto attiene al comune di Cavole, lungo tutta la costa vi sono ben 15 punti di campionamento e nel corso delle ultime 2 stagioni balneari non vi sono stati punti in cui i parametri di legge siano stati superati. Tutto ciò premesso, il punto campionato da Goletta Verde non ha nulla a che vedere con le acque di balneazione, ovviamente dette, in quanto è eseguito lungo le acque interne di transizione in zone interdette alla balneazione, o almeno così appare in quanto riportate generalmente come zona Foce Livenza. Da questo punto di vista anche i parametri di racconto non sono stati quelli previsti dalla legge. Per tali zone poi sono stati assunti i limiti massimi delle acque di balneazione in modo di molto inferiore a quelli previsti dalle acque costiere e di transizione. In pratica, se i dati fossero stati confrontati con quelli delle acque marine costiere di transizione, il giudizio sarebbe stato ben diverso, in quanto dette acque sono interdette alla balneazione. Riferimento al sito dell'ARPAB e i limiti di concentrazione delle acque costiere di transizione. Inoltre, da quanto si legge sul sito di Goletta Verde, i campionamenti sarebbero mirati a mettere in luce la mancanza di servizio fognari del territorio veneto. Quindi è assolutamente fuorviante collegare la scarsa qualità delle acque del fiume Livenza al territorio costiero di Cavole e ancor più al comune stesso. Inutile dire che il comune di Cavole presenta una percentuale di allacciamenti alla rete fognaria che è prossima al 100% ed ha un impianto di depurazione dimensionato a sopportare anche i picchi di presenze estive. Si ritiene pertanto che la bandiera nera assegnata a Cavole abbia una valenza di prossimità territoriale, più che ha una colpa del comune stesso. Non vi sono infatti misure che il comune può mettere in atto per migliorare la qualità delle acque del fiume Livenza, se non riportare con i dati già peraltro pubblici della qualità delle acque di balneazione dell'intera fascia costiera e con i campionamenti, sempre a norma, delle acque di scarico del proprio impianto di depurazione, in esercizio già a partire da metà degli anni 90. Idoneo a depurare tutti gli scarichi fognari del territorio. Quindi abbiamo, per quanto sopra detto, e tenuto conto che i dati citati sono sempre accessibili al pubblico e ai cittadini, oltre che regolarmente aggiornati in prossimità di maggiori accessi a mare a cura del comune di Cavole.
non si è ritenuto opportuno commentare ulteriormente la polemica annualmente avviata da Goletta Verde, con lo scopo di disinformare la cittadinanza e screditare l'operato costante dei comuni in materia ambientale. È una prassi che comunque fa Goletta Verde nel rispetto comunque della propria istituzione, ma credo che i dati o sono dati che vengono presi e soprattutto devono essere quelli dettati dalla legge, oppure un articolo sul giornale o fare anche di questo, abbiamo capito che era solo un solito tentativo di poter acquisire più pubblicità e visibilità per Goletta Verde, però alla fine i dati sono quelli che parlano chiaro e comunque le acque, le presenze anche dei turisti lo hanno dimostrato di quello che è in grado di offrire, soprattutto il controllo fatto dall'ARPA e dal Comune di Capua. Continuiamo con la terza interpellanza, sempre proposta della Civica per il Cambiamento Antonio Zanò, proposta convocazione consigli comunali esclusivamente il sabato. Relazione al sindaco. Grazie Presidente. Per quanto riguarda le motivazioni riconducibili all'ipotetico risparmio della spesa, si rileva che una scelta di questo tipo poteva avere senso fino al 14 agosto 2011, data di entrata in vigore del decreto legge 138/2011, cosiddetto decreto anticrisi. Posto l'obbligo del Comune di rimborsare il datore di lavoro del consigliere quanto corrisposto al dipendente per retribuzioni e assicurazioni per le ore o giornate di effettiva assenza del lavoratore, confrontare l'articolo 80 del testo unico sugli enti locali, il citato decreto legge ha limitato il diritto di assentarsi dal servizio per la partecipazione al Consiglio Comunale da parte del consigliere o lavoratore dipendente al tempo strettamente necessario per la partecipazione a ciascuna seduta, a differenza del passato in cui tale diritto si estendeva all'intera giornata in cui il Consiglio Comunale era convocato. Attualmente, dato il nuovo regime dei permessi, le sedute del Consiglio nel consueto orario del tardo pomeriggio non comportano alcuna spesa a titolo di rimborso al datore di lavoro. Ne consegue che la soluzione proposta non potrebbe essere avvalorata da motivazioni di tipo economico. Per quanto attiene all'aspetto della presunta maggiore partecipazione dei cittadini, non riteniamo che vi siano ragioni per ritenere la fondatezza in senso assoluto. Si osserva infatti che l'orario di convocazione in uso tardo pomeriggio prima serata permette alla quasi totalità dei lavoratori, anche autonomi, di essere presenti alle sedute. La mattinata del sabato, pur consentendo la partecipazione di una fascia di lavoratori dipendenti, non faciliterebbe la presenza di lavoratori impiegati nei settori del commercio e dei servizi anche autonomi che nel nostro territorio risultano numerosi. Le motivazioni poste a fondamento della proposta non appaiono quindi pienamente condivisibili. Tuttavia, tale considerazione non è da precludere in futuro la convocazione dei consigli nella mattinata del sabato, in base a necessità oggettive, in base a termini di scadenza di vari adempimenti, circostanze che però saranno valutate di ordine. Passiamo ora alla quarta interpellanza, sempre proposta dalla Civica per il Cambiamento Antonio Zanò. Richiesta di pubblicazione a tempo indefinito del bilancio online sul Comune di Caule. Relazione al sindaco. Per quanto riguarda la prima parte dell'interpellanza, va segnalato che le pubblicazioni richieste sono già in linea da 3 settimane, in quanto era già in corso un ulteriore popolamento dell'area del sito dedicata alla trasparenza. Vi si trovano pertanto i bilanci preventivi, i rendiconti dell'esercizio del Comune di Caule e degli organismi gestionali, con partecipazione totale o di controllo da parte dell'amministrazione comunale, quindi azienda speciale da Moschetta, Caule Patrimonio e Caule Protezione Città dello Sport. Venendo alla seconda parte dell'interpellanza, va evidenziato che l'indennità di carica del sindaco, degli assessori e del presidente del Consiglio Comunale sono già pubblicate da ben prima dell'interpellanza stessa nella sezione trasparenza del sito. In ogni caso, per quanto riguarda le informazioni richieste con l'interpellanza, i dati possono così riassumersi. Per quanto riguarda l'indennità di funzione del sindaco e degli assessori, per l'anno 2007 127.780.000 euro. 127
127.780 euro, per l'anno 2008 118.336 euro, per l'anno 2009 112.284 euro, per l'anno 2010 104.295 euro, per l'anno 2011 122.244 euro. Per quanto riguarda il rimborso spese di missione di sindaco e assessori, per l'anno 2007 10.500 euro, per l'anno 2008 15.983 euro, per l'anno 2009 17.303,53, per l'anno 2010 13.666,45, per l'anno 2011 8.267,49. Per quanto riguarda il rimborso di spese di missione dei dirigenti, per l'anno 2007 1.233,99, per l'anno 2008 1.513,67, per l'anno 2009 1.085,68, per l'anno 2010 945,68, per l'anno 2011 372,40. Per quanto riguarda le spese di telefonia mobile, per l'anno 2007 20.136,57, per l'anno 2008 29.251,12, per l'anno 2009 10.223,74, per l'anno 2010 8.309,83, per l'anno 2011 9.647,47. Vengono inoltre richieste di interpellanza delle delucidazioni in merito alla determina di impegno numero 32 del 16 aprile 2012. Si tratta di un provvedimento adottato dal dirigente competente in adozione di una delibera regolamentare numero 144 del 22 aprile 2004. Con tale deliberazione la Giunta, all'indomani della formalizzazione di una proposta di adozione del comparto municipio al piano di recupero di Via Roma, mediante accordo pubblico-privato da parte dell'autorità legale, ha inteso avvalersi di una consulenza giuridico-legale in merito agli sviluppi del complesso iter procedurale da seguire sino alla definitiva conclusione del programma integrato e in particolar modo i criteri di valutazione economica dell'intervento. L'amministrazione ha inteso sul tempo avvalersi del supporto del professionista esperto in quanto si trattava del primo PUEA di cui si proponeva l'adozione del Comune di Caoli. Le prestazioni oggetto della consulenza hanno riguardato fondamentalmente lo studio e la predisposizione intervenzionaria con l'avvocato della parte privata dello schema di convenzione e dell'accordo di programma e la valutazione degli aspetti economici complessivi, in stretta correlazione con la volumetria realizzabile al regime delle proprietà. Tale attività ha ovviamente comportato una approfondita disamina delle questioni giuridiche sottese al procedimento e uno studio sull'impianto complessivo del PUEA, cui l'avvocato Vittorio Fedato si è prestato con la massima professionalità, rendendosi disponibile ad una lunga serie di incontri sul posto, conferenze di trattazione alla presenza della parte privata, esame e scambio di corrispondenza, trattazioni telefoniche. Va sottolineato che, in ordine alle prestazioni di assistenza relative alla redazione della convenzione e dell'accordo di programma, la tariffa professionale da parte dell'avvocato è stata applicata circa al 50%. Grazie Sindaco. Passiamo alla prossima interpellanza, civica per il cambiamento Antonio Zanò, bilancio IMU e crisi economica. Relazione al Sindaco. L'affermazione che per anni questo Comune ha coperto il buco creato dalle folli spese correnti con entrate straordinarie contenute nell'interpellanza sembra possa essere riferita alla possibilità di utilizzo di una quota di oneri di urbanizzazione in spesa corrente. Detta facoltà, tuttora legalmente possibile, non è più utilizzata dal Comune di Caoli fin dall'anno 2011. Per quanto riguarda l'intervento degli oneri tributari incidenti sulle imprese del turismo e il relativo indotto, con specifico riferimento alle semplificazioni formulate nell'interpellanza, si possono riassumere così. Per quanto riguarda ICI e IMU, per un negozio di circa 100 metri quadrati, categoria C1 classe 12, anno 2002 importo 974,61, analogo importo nel 2007 e per il 2012 2139,64. Per un ristorante di circa 100 metri quadrati 974,61 euro l'anno 2002, per l'anno 2007 la stessa cifra, per l'anno 2012 2139,64. Per un albergo categoria D2
l'importo è di 2.755,86 per l'anno 2002, per l'anno 2007 la stessa cifra, per l'anno 2012 4.888,12. Per quanto riguarda la tassa di igiene ambientale, per un negozio per metro quadrato 3,06 euro anno 2002, 3,44 anno 2007, 5,15 anno 2012. Per quanto riguarda il ristorante, sempre T al metro quadrato, 3,88 euro anno 2002, 13,56 anno 2007, 20,35 anno 2012. Per quanto riguarda l'albergo al metro quadrato, anno 2002 1,76 euro, per il 2007 3,13 euro, per il 2012 4,69 euro. Per quanto riguarda l'OSA, premesso che il canone di occupazione di spazi e aree pubbliche non è calcolato in base alle dimensioni dell'attività richiedente, bensì è determinato in funzione della superficie occupata e della sua ubicazione, l'articolo più significativo si riporta all'evoluzione della tariffa con riferimento a occupazioni a carattere permanente ubicate nella zona 1 del centro storico. Per un negozio euro 24,94 anno 2002, euro 40 anno 2007, invariato per l'anno 2012. Ristorante albergo euro 44,90 anno 2002, euro 72 anno 2007, invariato per l'anno 2012. L'importo sulla pubblicità non è paragonabile sulla dimensione degli esercizi, ma sul fatto che non rispongano in segni pubblicitari e di che grandezza. In ogni caso non vi sono state modifiche sull'entità del tributo, salvo l'introduzione della categoria speciale. Analogamente non è possibile un'analisi sull'addizionale IRPEF, che in quanto tale è un addizionale sul reddito complessivo delle persone fisiche. Un pubblico esercizio o un negozio possono essere gestiti come impresa individuale o tramite una società di persone e di capitali. In base a tale modalità cambia la componente reddituale, fermo rimanendo che l'aliquota fissa e non progressiva è uguale per tutti, dal pensionato all'imprenditore a chi ha solo redditi da parte dell'azienda. Siamo ora alla discussione della sesta interpellanza, PAT, un'occasione da non perdere, proposta dalla Civica per il Cambiamento Antonio Tanò, relazione del Sindaco. Si riscontra l'interpellanza di quell'oggetto presentata al corso del Consiglio Comunale il 27 settembre 2012. Si evidenzia preliminarmente che, come è noto, questa amministrazione comunale in carica dall'8 maggio 2012 e che fino a tale data tutta l'attività relativa alla predisposizione e redazione del piano di assetto del territorio è stata svolta dalla precedente amministrazione. Tuttavia è stata avviata da parte di questa amministrazione un'attività di approfondimento e conoscenza dei contenuti del patto adottato al fine di individuare se e quali parti possono formare oggetto di integrazione, aggiornamento e modifica da indicare nella futura convocazione della conferenza dei servizi. Va chiarito che secondo i principi stabiliti dalla legge regionale Veneto 11 del 2004 il PAT fissa le volumetrie all'interno di macro aree, cosiddetti ambiti territoriali omogenei, senza indicare in modo preciso dove le stesse ricadono. Spetta poi al piano degli interventi individuare, sulla base delle necessità pubbliche, mediante accordi di pianificazione ai sensi dell'articolo 6 della legge regionale Veneto 11/2004, la precisa localizzazione delle stesse e il dimensionamento effettivo entro i limiti del dimensionamento massimo previsto nel piano di assetto del territorio. Tra i vari andranno chiariti i termini riguardanti le previsioni in località Bursa, anche alla luce della posizione recentemente assunta dal vicepresidente della provincia di Venezia, della quale è stato dato recentemente ampio risalto alla stampa locale e per la quale questo sindaco è già intervenuto 2 volte avanti la terza commissione provinciale urbanistica. La volontà di questa amministrazione è rivolta a consentire in tempi ragionevolmente veloci l'approvazione dello strumento urbanistico. Per quanto attiene all'iter che è stato seguito, le verifiche effettuate hanno portato ad accertare che lo stesso è stato, sin dall'inizio, rispettoso delle procedure e delle norme stabilite dalla disciplina urbanistica, in particolare delle disposizioni di quell'articolo 15 della legge regionale Veneto 11/2004. Vi è stata, infatti, abbondante attività di divulgazione e coinvolgimento sia degli enti pubblici che delle associazioni di categoria e dei soggetti portatori di interessi diffusi, nonché dei singoli cittadini. Si precisa inoltre che fino all'approvazione finale del PAT e anche successivamente per le parti non in contrasto, ha legittima e piena validità il piano regolatore del 1990 che non è mai scaduto, come invece erroneamente affermato nell'interpellanza.
Infatti gli strumenti urbanistici generali, differentemente da quelli attuativi, hanno per legge una validità a tempo indeterminato, come peraltro è chiaramente stabilito sia dalla legge urbanistica nazionale 1150-1942 e sue modifiche e integrazioni, all'articolo 11.1 e per quanto attiene il PAT anche dalla legge regionale Veneto numero 11/2004 all'articolo 14.9. Grazie Sindaco. Discutiamo ora l'interpellanza proposta dal gruppo consigliare Anna Caule, situazione sanitaria relativamente alla febbre del Nilo. Relazione all'assessore Zeta. Sì, l'interpellanza presentata dal capogruppo commisso chiedeva anche che ci fosse la presenza del direttore generale dell'ASDC e di chiedere il sindaco sulle misure intraprese per garantire la sicurezza della popolazione nei confronti della West Nile. Allora, la presenza per quanto riguarda il direttore generale non è stata possibile anche perché aveva altri impegni. In risposta alla sua interpellanza sulla situazione sanitaria relativamente alla febbre del Nilo, non potendo appunto il direttore dell'azienda riferire direttamente, ha comunque girato all'amministrazione tutta una serie di date e un calendario di tutta quella che è stata l'attività svolta appunto dall'azienda. Per quanto concerne invece l'operato di questa amministrazione, informo che già da anni si procede con interventi periodici sia all'arbicidi che adulticidi per ridurre i gradi di infestazione in aree densamente popolate e che questo comune distribuisce gratuitamente a residenti e a proprietari di seconde case del nostro territorio comunale prodotti antilarvali per la lotta alle zanzare. Questo comune inoltre ogni anno diffonde pieghevoli che illustrano ai cittadini comportamenti da adottare per ridurre i siti di moltiplicazione degli insetti. Sul portale del comune di Caule sulle newsletter inviate ai cittadini è stata data ampia diffusione al volantino redatto dall'azienda sanitaria sul tema. Nel contempo è stata rinnovata l'ordinanza sindacale sui provvedimenti per la prevenzione e il controllo delle malattie trasmesse da insetti vettori, atto numero 27 del 24 agosto 2012. A seguito di comunicazioni da parte dell'azienda sanitaria, con nota del 24 agosto 2012, protocollo 28496, è stato ordinato un intervento urgente di bonifica dell'area interessata, non a comando della Polizia Municipale, alla ditta dell'Anfabio di Ranea, alla quale è stato affidato con determinazione numero 166 del 1 luglio 2011 il servizio di disinfestazione delle zanzare dell'intero territorio comunale. In successiva nota intervenuta del 10 settembre 2012, il protocollo 3019, l'azienda ASDC ha trasmesso la nota regionale con richiesta di disinfestazione straordinaria contro le zanzare in tutto il territorio comunale. Pertanto, a partire dalla settimana del 14 settembre per ogni fine settimana, sino a metà ottobre, è stato dato ordine alla ditta appaltatrice del servizio per conto del comune, il protocollo numero 351, di intervenire con un intervento adulticidio per proseguire il trattamento all'erbicida in tutto il territorio. La spesa stimata per ogni intervento adulticida è di circa 1.200 euro, mentre per quello antilarvale, esteso a tutto il territorio, di circa 2.753 euro. Quindi sia l'azienda in continuo contatto con l'amministrazione comunale non ha appunto, ci sono usciti anche degli articoli stampa e soprattutto è stato pubblicizzato tutto sia sui siti dell'azienda e anche di quelli del comune. Abbiamo cercato, stiamo continuando a farlo, di tenere monitorata la situazione, non abbiamo avuto casi così eclatanti nel nostro territorio, comunque proseguiremo in questa campagna e la prossima inizierà credo con febbraio proprio per il discorso delle date. Grazie Assessore, prego per il gruppo commisso. Sì, grazie per la risposta Assessore. Il motivo di questa interpellanza è stato proprio questo, è stato proprio voler mettere all'attenzione della gente che esiste questo problema, perché tutti quei dati che lei mi ha citato adesso non sono assolutamente di dominio pubblico, mentre c'è il rischio che vedendo magari una volta ogni tanto, ogni mese, una locandina con sparata una notizia, c'è il rischio che
può più parlare di digitalizzazione come si parlava qualche anno fa. Ora le cose sono cambiate, le zanzare sono diventate vettori di questa malattia. Quindi quello che si richiede all'amministrazione comunale di operare e di operare soprattutto per informare, usufruendo non solamente dell'appoggio tecnico delle strutture abilitate a questo, di informare la popolazione su questo problema. Io mi ricordo qualche anno fa, anche lei in questo consiglio comunale, parlavamo a lungo del problema delle zanzare in quanto insetti fastidiosi, non quanto portatrici vettori di malattie. E si parlò anche di quella vasca di espansione delle acque meteoriche che è stata costruita di fronte sull'angolo dell'oratorio Partituzza e dei vigili urbani nella sede dell'Ax Pizzacco. Ora è norma tecnica e anche legge sanitaria sana provvedere allo scarico completo di quelle vasche di espansione che non sono state fatte solo in quel luogo ma anche in altri luoghi del comune di Cavolo, perché servono solo ed esclusivamente nel momento in cui una massa piovosa abbondante possa essere trattenuta in quel luogo, dopodiché deve essere assolutamente scaricata, deve rimanere all'asciutto, devono morire le crepe in quei posti là, invece li vediamo sempre pieni di acqua. Mi ricordo che in quell'occasione qualcuno dice addirittura che le zanzare percorrono 8 km al giorno, mi ricordo questo dato qua, quindi paradossalmente basterebbe quel punto di strategico per costruire tutto il territorio di Cavolo. Altre zone umide su cui varrebbe veramente la pena di fissare un attimo l'attenzione sono quelle che sono state costruite in Valle Vecchia, molto vicine all'abitato di Cavolo. Quindi lo scopo, ripeto, dell'interpellanza era quello di tenere informata la gente, perché un minimo di paura potrebbe avere anche dei riflessi negativi sul nostro turismo, visto che la zona più colpita da questa malattia è proprio quella della costa del Veneto in genere. Sappiamo che la Regione ha stanziato anche dei fondi, credo 100.000 euro, non solo per la disinfestazione ma anche per l'informazione, e quindi invitiamo l'amministrazione comunale a farsi carico di rendere dotta la popolazione. Questi dati che mi ha elencato lei vanno benissimo, piuttosto che questo scarno comunicato stampa che è caricato dal sito del comune 3 righe il 22 e il 3 di agosto, sarebbe bene, a mio avviso, organizzare una campagna di informazione su questo tema che può diventare anche, speriamo di no, più grave di quello che è attualmente. Accolgo dei suoi suggerimenti, però le dico sul fatto dell'informazione c'erano i volantini che sono stati distribuiti proprio dalle aziende e si trovavano anche oltre che nel sito anche proprio nel comune di Cavolo. Suggerimenti che lei dà per poter continuare in questo, lo stiamo già facendo, anche perché l'ufficio è costantemente in contatto con l'azienda sanitaria e soprattutto si sta cercando di studiare qualcosa di diverso per quella che sarà l'informazione per la stagione del 2013. Sulle zone che lei mi riportava, quindi di fronte all'ex Pizzacco, diciamo, abbiamo provveduto, e quindi si parla della zona della